io andavo al baile e un dia gli ho fatto un baile e mi dice una novia e mi mamma mi dice che c'è? una novia e mi mamma che mi dice? andava a confesare perchè il mio sobrava pure e la mamma andava a confesare e mi diceva che è contenta di fare una nera che ti faccia un po' fin d'oro? me vine a confesare si voi non tenes peccato sos un chico bueno que te eduquiero andava tranquila, es calma, es calma, es calma perchè io toco a la pianeta entonces le dice me mando a mi mamma perché mi hice una novia si hiciste una novia che hiciste con la novia? ... ... ... ... Tocacchia? Arriba, arriva, arriva, arriva Las dos, las dos, paz Por arriba del pescito, por abajo del pescito Paz, por arriba, por arriba Che coludo, che la penitencia è la vita